Ito ba galing sa Italy rides ng Star City mo, no? Oh, dito kami sa Cairoli for Carnival Festival. Trip lang namin ni Amore. Actually, gusto niya sumakay dyan, pero malamang di ako kasama. Oh, anong tawag dyan mo? Okay. Kasi wala pa yan sa Star City. The Rocket Emotion pala ang tawag dyan. Ragazzi, accomodiamoci, forza, vinto adesso il secondo cellulare da quel signore, vinto lo smartwatch da questi ragazzi, bravi, dai che si continua con le dimostrazioni. Ragazzi, non c'è la perfetti sopra, è un gioco, se siete fortunati avete guadagno, forza, vediamo vicino i cartelli, vediamo chi sono i prossimi fortunati, dai che il gioco è da provare. Voi potete essere i prossimi, potete fare parte dei fortunati. E noi paghiamo i regali, ragazzi. Un anello soltanto per pagare le vincite. Gusto na mo pumasok dyan sa horror house.